Vi auguro tantissima felicità. Oh, Candy. Addio, devo andare. Aspetta, ti accompagno. No, grazie, non ce n'è bisogno. Voglio accompagnarti. No, ho detto che non ce n'è bisogno. Teres, ti prego, lasciami andare, lasciami. Candy! Io non voglio che tu vada via. Vorrei che il tempo si fermasse in questo momento. Teres! Non dire niente, ti scongiuro. Teres, ma tu stai piangendo? Oh, caro, mi ami, lo so. Anch'io ti amo tanto. E purtroppo dobbiamo separarci. Com'è crudele la vita. Non sai quanto mi dispiace lasciarti, ma lo devo fare. Promettimi che cercherai ugualmente di essere felice. Sì, Teres. Promettimela anche tu. Prometti, t toothpaste, tatti, tanti, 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 tanti. No! Ma l'uva